ci sono troppe porte gambero ah che cazzo è successo ok vado su perché siamo tutti chiusi cos'è che hai detto non posso anche tutto chiuso se mi toccano sono a terra uccidili no ti stavo premendo x ti giuro che stavo premendo x adesso lo ricominci no stavo premendo che poi non sono neanche finiti i zombie no adesso adesso ricomincio no no fermo aspetta ma tanto sono io lost appunto adesso io esco e ricominci no aspetta dai oh io sto benissimo mi piace questa stanza con le sedie sui tavoli con i tavoli sulle sedie ehi senti cazzo di bonus andiamo a cercarla ha detto attenzione il nostro gambero sta operando quindi stai dicendo che hai le boobie oh io boobie e la bambina che parla fa e che bambina non dice mi ha toccato le tette oddio sono troppe mamme ok verde verde no cazzo ho visto troppo verde vorresti coprire o io sto tirando l'acqua sì c'è un po' di gente che sta arrivando non vorrei dirlo sì è partita un po' di gente Ok. se vuoi fare qualcosa devi parlare con me sai? ok ah io sono sotto è lo sai si e noi russi piacciono vero? schifosa madonna cos'è che hai detto? un po' colpo un po' colpo? hai visto? c'è un piccolo problema un grandissimo problema quello è il problema no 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 madonna lo prendo io lo prendo io lo prendo io verde ho preso il verde e tu no oh lo zombie che mi inceppa ti vuoi toccare il mio boobie? yeah voglio toccare il mio boobie orco giuda si non orco giuda lo so e ora voi esploderete madonna come è tremato lo schermo vado a prendermi il qui wow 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 bitch hai preso il jag? beh spreca munizioni mi raccomando volevo fare letta Ti vorrei solo ricordare che le munizioni che ho non sono illimitate Lo so, sto venendo incontro dalle scale, quindi muoviti Che cazzo di scale stai andando incontro te? Quella è da dove siamo usciti, figlio Va bene Prego, muoviti, vedo, lo so Ti prego Ehi, mi metto a spavano a bubi Dove sono? Di qui, di qui, è pieno, spara Ok, no, fermo, vabbè, ne tengo io uno Ok Ok, ce l'ho No, ce ne ho un'altra Vabbè, ci faccio io Ce l'ho io questo, levati Oh no, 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 non ce n'è uno Cazzo, non ce n'è uno, è pieno Hai dimenticato di quelli che hai lasciato indietro, forse? Eh, sono arretrati No, cazzo, prendi il junk, prendi il junk Eh, io metto orde Come il detto dei francescani Stavo dicendo ora e te lavora Ma mi è venuto male perché stavo scappando da un'orda di zombie Molto male Sì, sono alla lobby, sali le scale, giri a sinistra, trovi gli zombie, sono lì Più da me zombie, yeah, muori zombie Fai schifo anche il cane Io amo il Thompson Ma amo un po' meno te No, fa fa culo Prendo il double tap, tanto per spendere punti, no Aspetta Senti, senti che c'è una scimmia qua da qualche parte Wow, wow, è qui, è dietro di me Ok, ok, dammelo a me Ok, dobbiamo fare una scatola Oh, bestia, guardami Oh, ma visto Che bestia, guardami Quello che mi fa Sì, vai, vai, vieni Oh, muoviti Sì, non ti perdere Siamo chiusi, siamo chiusi, siamo chiusi Siamo chiusi Siamo chiusi Ah, c'era, c'era con me È esploso Via, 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 via Uh Vai, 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 tu continua Vieni qua, vieni qua Ho altre due bouncing Betty, ma cazzo quante ne ho Vieni qui, vieni qui Vieni qui Oddio Vieni qua Oh, attento dietro C'era la bouncing Vado giù, vado giù, vado giù, vado giù Vado giù, vado giù I'm leaving Ah, che buona schiena Ok, mi sa che sono terminati Ok, c'è uno strisciolino Fermo, fermo, sarà pieno Sponare Scommentiamo che qui dentro No, aspetta, non ci può Ma dove cazzo è, no, sinceramente Vibitisciati, vibitisciati Dotati di bibita Tre quarti di video nel cercare una cazzo di scatola Ma va bene Ok E chiudo qui Trovo la scatola perché mi serve Non ho armi di piacenti Ho il Thompson, però Io ho pistola raggi Urlo dell'inverno e doppietta canne mozze Dici che sono buone? Di merda Sì Certo Dove cazzo? Ah, forse so io dov'è Aspetta, guardiamo in cazzo Trova... no Trova... no, no, no Beh, io pensavo fosse qui Dove si è sfumato l'ultima volta Vicino al coso con i coltelli Piantati in faccia Ma non c'è Vedi dov'è Solo vedendo Attraverso il coso Il... L'orsacchiotto Aspetta, me lo chiesi a quinta dal pochi Ho guardato Non la vedo nella lobby Magari è... giù Il fatto è che non fanno tanta luce come scatola Eh, anche tu sei qua Sì, sono andato in rilasso E' qui, cazzone Dove? E' qui Oh, cazzo Non lo so Non l'ho inquadrata Oh Oh, bella Oh Con questo tu li facciamo Lo so e poi gli faccio saltare le gambe Eh, va bene Il fatto è che ti fai più danno a te Che uccidere loro Cazzo Ho il jugger No, vien più gli spordo distante Dai, andiamo a farlo fuori Ah, prima posizioniamo anche un po' di Bouncy Io non ne ho Come non ne hai? Io ne ho due Eh, io le ho finite Oh, sei responato Corre Ammattalo Marta Salute Oh, non riesco a chiedere perché sto zigzagando sotto l'altra Ah, ah Come mi prude Come mi prude Oh Oh Veri, veri Ti hai conto che devo fare un caricatore per uno zombie? Oh, cazzo Oh Stanno arrivando Non me ne sono accorto Cominciamo a girare, cominciamo a girare No Devi dire Ultimo, ultimo Sono in angolo Eh, ne siamo fuori tutti Ti congeli Dietro Non so Vai che te li congelo, brutta merda Sei morto Cazzo, spara Spara E non c'ho più colpi Eh, li volevo Basta, li ho finiti Vai, prenditi Ah, c'erano qui C'erano qui Via, via, via Via Cazzo Così Ho finito i colpi Ho finito i colpi Ho finito i colpi Via Fermo, falli salire Falli salire Vieni dietro No, mi si è disconnesso Il controller No Perché Perché mi odi Xbox Sayonara Bic Devi riuscire a comprimi Beh, non riesco Ho finito i colpi Sei morto Oh, cazzo Oh, cazzo Ragazzi, noi vi salutiamo Adesso pensiamo a quello Che c'è da fare Da fare In futuro Cosa? Non ci va Come non ci va? Non ci va L'auto Perché no? Perché no? Va bene ragazzi Io vi saluto Ci vediamo nei prossimi video Ciao Buono Buono Nyeom, nyeom Sì, guarda Ciao Ciao Ehi, buoni Ma Sì, guarda